Frases comuns. Lingua italiana. Frasi comuni. Lingua italiana. Olá. Ciao. Buon dia. Buongiorno. Boa tarde. Buon pomeriggio. Buonoite. Buonasera. Buonoite. Buonanotte. Como você está? Come stai? Obrigada. Grazie. Grazie mille. Piacere di conoscerti. A più tardi. Adeus. Arrivederci. Benvindos. Benvenuti. Buon appetito. Boa sorte. Buona fortuna. Con licenza. Scusate. Desculpa. Mi dispiace. Sim. Si. Non. No. Ok. Ok. Melhoras. Guarisci presto. Por favor. Per favore. Non ha problema. Nessun problema. Di onde você è? Di dove sei? Qual è o seu nome? Come ti chiami? Mi ajude. Mi aiuti. Parabéns. Buon compleanno. Non si esqueça di se inscrever in nostro canale. Non dimenticare di iscriverti al nostro canale. No. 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 Grazie a tutti.